È un omaggio alla Sicilia, quello dell'attore toscano Vincenzo Bocciarelli, che ha recitato alla Valle dei Templi in Senza Limite, il poema teatrale voluto e scritto dall'agrigentina Serenella Bianchini. Un successo, quello dello spettacolo andato in scena ai piedi del Tempio di Giunone, grazie alla collaborazione del Parco archeologico di Agrigento. Con Senza Limite, di cui ha curato anche la regia, Bocciarelli consolida quindi il suo rapporto con la Sicilia negli anni 90 e negli anni 2000. Aveva recitato nei vari luoghi antichi dell'isola, da Taormina a Siracusa, da Segesta a Tindari. Mancavano però le suggestioni dell'antica Acragas e il vuoto quindi è stato colmato. Uno show intriso di richiami alle tradizioni siciliane, il mare, la terra della Trinacria come approdo dei viaggiatori. Bocciarelli ha anche voluto omaggiare Pirandello con un frammento di teatro nel teatro e al momento degli applausi finali ha lasciato la scena alla sua compagna d'avventura, Serenella Bianchini, artista a tutto tondo di Agrigento che ha scritto Senza Limite come momento di rinascita e di riscoperta dell'amore primordiale attraverso la lettura dei codici che sono nell'animo umano sin dal momento della creazione. Quindi ora dopo il teatro si passerà anche al cinema. Dopo l'esibizione avvenuta sia a Naro che ad Agrigento, alla Valle dei Templi, Vincenzo Bocciarelli e Serenella Bianchini hanno cominciato a lavorare sul film che avrà lo stesso titolo, Senza Limite. Universali più prestigiosi, più sacri agli dèi, io veramente mi sento. Ma il pubblico, dico il pubblico, quando sarà seduto qua domani sera, tutte quelle teste, quei cuori che battono, ma riuscirà davvero a capire, a percepire quello che noi musicisti, tutto l'impegno che abbiamo messo, riusciranno a capire quello che tu hai voluto trasmettere scrivendo quest'opera? Lo capirà. Ma certo, Vincent, basta metterci il cuore. Riesci sempre a trovare la risposta giusta ad ogni dilemma, eh? Sasi, grazie. Sai che strano, mi sembra quasi iniziare a immaginare. Poi avvenne che l'imprevisto entrasse da un portale chiuso. Diventa immortale! Qui i troni si tramutano in pergole fiorite per concedere asilo. Risplende, lo segue una scia di luce.